ciao a tutti sono la maestra carolina volevo mandare un saluto speciale alle baby 4 alle pulcine 1 al promozionale senior e alla squadra agonistica piccole grandi mi mancate vi penso mi raccomando continuate a seguire i nostri tutorial a breve ne usciranno di nuovi un bacione grande e noi ci siamo ciao bimbe un abbraccio il promozionale alliede junior alle ragazze delle base e al gruppetto delle silver mi raccomando allenatevi a casa e ricordatevi che noi ci siamo un grandissimo abbraccio ai miei promozionali junior 1 2 e ai miei cuccioli dei maschi 1 mi mancate un sacco ricordatevi noi ci siamo ciao a tutti un saluto speciale alle mie piccole baby e ai miei maschietti e un grande abbraccio alle ragazze più grandi dei corsi promozionali noi ci siamo un super saluto alle mie giovani allieve a tutte le bimbe dei corsi che seguo e ai maschietti noi ci siamo mando un grosso abbraccio a tutte le bambine del corso pulcine 4 e alla agonistica noi ci vediamo presto un bacio un saluto alle mie pulcine 3 le giovanissime 4 le base 1 un abbraccio forte e l'agonistica ci vediamo presto ragazze ciao ciao bimbe sì ci mancate ma fate le spaccate perché noi ci siamo mando un grosso abbraccio a tutte le bambine dei miei corsi alle baby 5 le pulcine 2 tra le giovanissime 1 2 e 3 alle ragazze del promozionale base 2 ecco vi aspettiamo presto ciao ciao belle bimbe del corso baby 3 come state io abbastanza bene anche se mi mancano canguretto leprotto esagerato spaccatine ponti voi ve le ricordate spero tanto di rivedervi presto vi mando un bacione e vi ricordo che noi ci siamo ciao ciao un saluto a tutti un grande abbraccio e anche in questi momenti un po difficili per tutti ricordatevi che noi ci siamo un caro saluto ai bambini e ai ragazzi della squadra agonistica e pregonistica maschile dal vostro Diego mi mancate tanto continuate mi raccomando a tenervi in forma per quando ci rivedremo e speriamo al più presto e ricordate che noi ci siamo un grande saluto a tutta l'agonistica maschile i piccoli verdi i medi blu e i grandi ci vediamo presto insieme ce la faremo noi ci siamo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti